Non c'è niente di meglio che cavalcare in città con il mio vice preferito, e quello sei tu amico. Ho un serpente nell'ossimale. Vai fino al cielo! A cavallo cowboy! Questa città non è abbastanza grande per tutti e due. Al galoppo amico, dobbiamo mettere in moto questo treno. Fare lo scelitto è una grande responsabilità, ma qualcuno deve portarlo. Sei il mio vice preferito. Ho un serpente nell'ossimale. L'ossimale è un'ossimale. La l'ossimale è un'ossimale. E non lo scelto.